10 5 4 3 2 1 andiamo sinistra 2 corto lascia 50 ritarda destra 4 meno apre per destra 5 50 e attenzione ritarda poco sinistra 2 gira 2 gira sfiora destra 3 meno gira poco in sinistra 3 tieni e destra 3 in sfiora sinistra 5 lascia 50 rail ritarda sinistra 2 gira 30 sinistra 5 corto vai 50 sfiora destra 4 meno tieni per sinistra 4 meno in sfiora destra 3 meno lascia 3 meno lascia per sfiora destra 3 in attenzione ritarda poco sinistra 3 30 destri sinistra 5 in sfiora destra 5 30 gli alberi destra 3 meno corta 3 meno corta 30 destra 3 meno gira gira in sinistra 5 in sinistra 5 corto lascia 30 rocca sinistra 3 più tieni 3 più tieni in ritardo destra 3 gira lunga lunga chiuda il muretto sfiora sinistra 5 corto 20 e occhio sinistra 2 2 50 agli alberi destra 3 meno in sinistra 3 meno per destra 5 corto e subito sinistra 3 sfiora destra 4 meno in sinistra 3 tieni e sfiora destra 3 in ritardo sinistra 3 più tieni corta e subito destra 2 gira lunga veloce sinistra 3 più in sfiora destra 3 più corta in sinistra 5 corta 70 sinistri sfiora destra 5 in sinistra 4 meno per attenzione destra 3 meno gira chiude poco sinistra 3 lascia per sinistra 3 più tieni così in destra 3 gira lascia 30 ritarda molto sinistra 3 lunga chiude tieni in destra 3 più lascia 3 più lascia per sfiora destra 4 per destra 4 tieni e sgringhiera sfiora sinistra 3 meno lascia poco finirei sfiora sinistra 4 meno 50 sinistri agli alberi destra 2 gira poco in entra sinistra 3 lascia 50 muro ritarda poco sinistra 4 più tieni per destra 3 lascia in destra 4 per sinistra 3 meno gira in destra 3 più sfiora sinistra 3 e destra 5 corto 30 al cartello sfiora sinistra 4 meno tieni e destra 3 meno lascia chiude poco 50 50 al muro ritarda sinistra 2 gira 2 gira per sfiora destra 4 meno vai 50 occhio sconnesso sfiora sinistra 5 vai 50 destra 5 corto 70 fine muretto sinistra 3 meno 3 meno 30 destra 3 sfiora sinistra 3 meno tieni 30 gli alberi destra 3 più lascia ritarda poco destra 2 più gira 2 più gira 50 destri ritarda ritarda sinistra 4 più in destra 5 corto e sinistra 5 corto andiamo qua per sfiora destra 5 lascia 30 occhio destra 3 meno 3 meno in sfiora sinistra 3 prima c'è però porto il disco voli 70 ringhiera sfiora sinistra 3 meno 3 meno entra destra 5 vai 100 ritarda destra 4 chiude tieni per ritarda tornantone sinistro tornantone sinistro 30 sfiora sinistra 5 per destra 5 vai 100 sfiora destra 5 deciso vai 200 entra sfiora destra 5 lascia deciso e a rail ritarda poco destra 3 meno lunga 3 meno lunga 50 sfiora sinistra 5 lascia per sinistra 5 30 ringhiera sinistra 2 più 2 più per destra 5 corta 150 sfiora sinistra 5 vai 50 rail sfiora destra 3 meno sinistra 5 vai rail destra 3 meno sfiora sinistra 3 e destra 5 corta 50 destra 5 corto vai 50 50 ringhiera sfiora destra 4 meno 50 ritarda poco destra 4 lunga 30 occhio sinistra 3 meno 3 meno e sfiora destra 5 lascia per destra 5 70 destri ritarda molto sinistra 5 lunga lunga 30 spiazzo sfiora destra 3 meno 3 meno 30 zebra ritarda sinistra 4 meno chiude gira 50 sinistri destra 2 gira gli alberi 50 destra 5 corto in sinistra 3 meno chiude brutta 3 meno chiude brutta in destra e sinistra 5 corti sfiora destra 5 e sinistra 4 meno tieni deciso per sfiora destra 3 meno tieni ritarda sinistra 3 più lascia sfiora sinistra 4 tieni in destra 2 gira scusa in sfiora deciso sinistra 4 lascia per sinistra 4 lunga tieni in destra 5 corto e attenzione sinistra 3 meno tieni gira per ritarda destra 2 gira 30 agli alberi sinistra 3 più 3 più 50 ringhiera ritarda destra 3 lunga gira chiude sfiora sinistra 4 lascia sinistra 4 lascia per sinistra 3 più 70 sinistri sfiora sinistra 5 deciso 50 e destra 4 più in ritardo a poco sinistra 4 lunga tieni per destra 4 tieni attenzione sinistra 3 più più gira poco lascia 50 50 sinistri spiazzo ritardo a poco destra 3 più lascia 3 più lascia 70 agli alberi sinistra 4 meno tieni per destra 3 meno tieni il rail sinistra 3 gira poco per destra 3 meno 30 vai a destra sfiora sinistra 3 apre 4 tieni 3 apre 4 tieni per destra 4 meno chiude 6 e 44